Benvenuti in questa nuova puntata dove affronteremo qualche sterrato verso Rondover. Porto rieli in uncello. Strada del bis. Corrono come i matti. Ecco qua il Rondoverde. Bene. Figo. Siamo lungo le sponde del noncello. Siamo lungo. Oh. oh bene ripartiamo bene ripartiamo Sì Andiamo a vedere Qua c'è anche un bello orticello Qua c'è anche un po' Bello Qua ci si ricollega Dove siamo passati prima Qua siamo ai laghetti di Rorai E ci dirigiamo verso casa Qua c'è un po' Qua c'è un po' Qua c'è un po'